musica invece, andiamo a parlare di musica perché buongiorno ad Angelica Sepe che è tornata con noi per parlare di una bellissima, celeberrima canzone napoletana che è Tammurriata Nera. Tutti la conoscono. Siamo tutti, 1945. 45, ecco, quindi dopoguerra. E adesso noi la sentiamo in una prima versione della Compagnia di Canto Popolare, sentiamola. Io non capisco che cosa succede, è che la casa vera non si crede, è nata una creatura di Dio, e a mamma che ammaggira, si signore che ammaggira. E si signore che ammaggira. Non è gira Una creatura nera, che cosa era successo? Io sono fatto di cronaca, no? È un fatto di cronaca sicuramente. Nicolardi, che era l'autore delle parole, era anche un dirigente sanitario a Loreto Mare di Napoli. Un giorno sente un gran chiasso in questo reparto maternità, arriva e trova una donna un po' spaurita che era lì con questo bambino nero in mano. Quindi puoi immaginare, torna a casa, poiché era con suocero Corea Mari, grandissimo autore musicale, e scrive subito il testo. E diventa un successo grandissimo. La nuova Compagnia di Canto Popolare nel 74 è stata in classifica nella hit parade non so per quante settimane. Quindi è sono state tante versioni. Le tue preferite? Quella di Marina Pagano. Quella che sentiremo adesso, perché? Spiegaci perché. Perché c'è un grande cuore, poi lei era un'artista da strada, ha iniziato con la posteggia, mi dispiace che è morta molto giovane. Giovane, minutissima, molto carina. E oltre lei? Sì, e oltre lei la nuova Compagnia di Canto Popolare, Peppe Barra, Renato Carosone. È stato un successo che hanno portato in giro per il mondo in tantissimi, ma è bello il testo, è nata una creatura nera e tutti si chiedono perché, quindi alla fine mamma chiama Giro, chiama Peppe un tuono, cioè mette dei nomignoli, cerca delle giustificazioni, perché è incredibile questa cosa. Allora, tu volevi vederla Marina Pagano, la vediamo insieme. Grazie, grazie. Io non capisco che vada, che succede, e che la casa vera non si crede, non si crede. È nata una creatura nera, e a mamma che ammagira, di signora che ammagira. Se volta e gira, se gira e volta, se adoriamo signora, adoriamo per così, chi lo batte nera, con macchina, La voce della terra, proprio la voce, si sente proprio il sapore di Napoli in questa voce. Peccato che ci ha lasciato troppo giovane. Quanti Marina. anni? 50 anni. 50 anni, Troppo, che peccato. troppo. Grazie Angelica Sepe, e adesso